L'attuale bandiera dell'Iraq è stata approvata dal Parlamento iracheno il 28 gennaio 2008. Essa ripropone il tricolore orizzontale e la scritta Al-Aqbar in verde, al centro della banda bianca, scritta in arabo in carattere cufici. La vocazione dell'Iraq all'unione con gli altri paesi arabi è evidente nell'uso dei tradizionali colori panarabi. Il rosso infatti simboleggia il coraggio, il bianco la generosità, il nero le conquiste dell'Islam, mentre il verde della scritta è il colore tradizionale della religione musulmana.